Buongiorno a tutti ragazzi, un benvenuto a tutti al vostro Luca Taran. Come state ragazzi? Tutto bene? Oggi andremo a vedere il modulo del numero 10 al mondo. Un modulo ragazzi molto interessante che lui utilizza con, o meglio utilizzava perché poi le variazioni diciamo sono sempre frequenti, ma comunque utilizzava con possesso palla. Io l'ho un po' riadattato a quello che invece è il mio stile di gioco, ovvero il contropiede, facendoli diciamo delle piccolissime variazioni, ma comunque l'impostazione in campo è la stessa. Andiamo subito ragazzi a vedere il modulo. Il modulo ragazzi è il seguente, io l'ho riadattato al contropiede, mettendo alcuni giocatori che secondo me sono fondamentali, una squadra come potete notare tutte di leggende, a parte forse due giocatori, anzi tre, però riproducibile anche con giocatori diciamo non epic, quindi pot settimanali o addirittura giocatori base, perché sono tutte carte comunque che bene o male si possono trovare anche in giro, almeno per quanto riguarda gli stili di gioco. In porta ragazzi lascio perdere, non analizzo il ruolo perché comunque io ho uno dei portieri più forti del gioco, capisco che non tutti ce l'abbiamo, quindi in porta mettete quello che a voi piace di più fondamentalmente. Poi ragazzi, terzino difensivo, lui la verità utilizzava due sviluppo e un incontrista. Io però mi piace molto questo Maldini come gioca da terzino difensivo, anche da DC, e di conseguenza utilizzo lui. Tra l'altro lo può fare con stile acceso, di conseguenza ragazzi utilizzo lui. Caratteristiche, velocità e comportamento difensivo, questa ragazzi è la cosa che deve esserci. Chiaramente poi anche il salto, il contatto fisico, va bene, sono tutte le caratteristiche diciamo del difensore tipo. Al centro ragazzi ci metto un incontrista e non lo metto a caso al centro, proprio perché deve andare a coprire diciamo a volte gli spazi che potrebbe lasciare il mediano, quindi deve un pochino uscire. Voi mi direte sì, ma così giochiamo alla fine della fiera magari a volte con la difesa a 2. Ni, perché comunque poi vi spiegherò il perché non si gioca con la difesa a 2, ma comunque quantomeno rimane sempre a 3. Io ragazzi ci metto questo incontrista, è una carta che ho trovato un po' di tempo fa, molto forte, molto interessante ragazzi, da quando l'ho trovato non lo levo più, però ripeto, ci sono anche altri incontristi, uno su tutti ad esempio Rudiger, il primo che mi è venuto in mente, che ha un po' le stesse caratteristiche, veloce, forte fisicamente, difensivamente parlando ottimo, quindi ragazzi tutti i parametri come potete notare sopra più o meno il 87-90. E questa è la caratteristica. Il gioco comunque ci porta ad avere giocatori che devono essere veloci, perché ragazzi io penso che comunque anche con l'attuale gameplay la velocità delle volte ha la meglio su altre caratteristiche. Lui invece è uno sviluppo proprio classico di ruolo, velocità anche lui, comportamento difensivo, colpo di testa, contatto fisico, insomma un po' i parametri che abbiamo già visto anche negli altri. Qui ragazzi in mediana abbiamo due tipi di scelte secondo me fondamentalmente. Io utilizzo Vieira perché a prescindere dalla carta è il giocatore forse mediano che mi piace più di tutti in assoluto, perché comunque è un giocatore ragazzi a tutto campo, riconquista palla, fa tutto, fa lanci, fa passaggi, insomma tecnicamente è molto buono. Certo non sarà Pirlo, ma comunque è ottimo. Difensivamente parlando è bravo, riconquista una marea di palloni. Ragazzi vedete un pochino voi, se avete un contrista onnipresente con queste caratteristiche almeno simili, utilizzatelo, se no ragazzi mettete un collante e andate più sul sicuro, nel senso che è sicuramente una scelta un pochino più conservativa. A fianco a lui ragazzi ci metto un Andrea Pirlo fra le linee, ma ci sono anche altri giocatori interessanti fra le linee, Modric, Pedri, Gavi mi pare anche ci fosse qualche versione. Insomma ragazzi c'è da sbizzarrirsi un po' con le carte. Diciamo che anche qui la tecnica insieme poi al trequartista deve essere la parte che fa da padrona. Pirlo in questo caso ha anche un'ottima difesa, ma a me quello che interessa principalmente in questo ruolo è la tecnica ragazzi, la tecnica, perché comunque lui deve saper giocare bene la palla, deve essere un giocatore che sa prendere in mano la situazione, sa farti il passaggio decisivo, magari non è importantissimo che sia velocissimo, tanto vicino abbiamo Vieira che comunque copre abbastanza bene, quindi mettiamoci un giocatore magari anche un pelino più lento in questo caso, ma tecnicamente e se vogliamo anche un pochino difensivamente ottimo. Pirlo chiaramente in pochi possono starli vicini, ma comunque ripeto ci sono altre carte che non sono Pirlo che sono comunque molto interessanti. Io qui ci metto un regista creativo.
L'altra soluzione potrebbe essere mettere in questa posizione un giocatore chiave, e funziona comunque anche abbastanza bene. Diciamo un pochino, dipende un po' come vogliamo giocare, cioè se vogliamo un po' più di palleggio come aveva lui, vabbè, lui giocava con possesso palla, quindi è ovvio che abbia un registro creativo, però se vogliamo giocare col contropiede, ragazzi, io vi consiglierei a questo punto, se vogliamo avere ancora più spinta in avanti, anche un giocatore chiave. Potrebbe starci, questo Sneijder è fenomenale, una tecnica eccelsa, si inserisce molto bene nonostante sia un regista creativo, un'ottima velocità, calci da fermo, tira a giro, ragazzi, è veramente veramente top. Registi creativi ce ne sono anche tanti in giro interessanti comunque, a prescindere da Sneijder. Certo, io ho lui e sinceramente mi viene male toglierlo dalla mia rosa. A destra, ragazzi, un terzino offensivo, o se volete comunque un'ala prolifica. Diciamo che il terzino offensivo è pur sempre un terzino, quindi comunque avrà anche la caratteristica di difendere qualche volta, nonostante vi abbiamo messo in posizione di CLD. Cafu è molto forte sia tecnicamente sia come velocità che anche come difesa, comunque è ottimo. Di conseguenza, ragazzi, io utilizzo lui, però ripeto, se volete utilizzare una soluzione un pochino più offensiva, metteteci un'ala prolifica. Io però vi consiglio un terzino offensivo, diciamo, come prima scelta. Qui, ragazzi, io ci ho messo un attaccante di rientro, ma per il semplice motivo che comunque si creano diverse triangolazioni fra questi giocatori, Mbappé, Neymar, Sneijder e Digno, perché comunque l'attaccante di rientro farà appunto alcuni movimenti che verranno incontro e libereranno lo spazio magari per un inserimento di Digno o di Mbappé. Quindi, ragazzi, non è per niente da sottovalutare questa carta messa qui. Ci può star bene anche un senza palla, vi dico la verità, l'ho provato e ci sta bene anche un senza palla. Dipende per un pochino noi come ci vogliamo trovare, come ci troviamo meglio. Poi chiaramente ognuno di noi ha il proprio modo, stile di gioco, quindi anche quello incide molto. Caratteristiche, ragazzi, di questo Neymar ce l'abbiamo un po' tutti. Tecnica, vabbè, lo conosciamo, velocità, una bella finalizzazione, ragazzi, il classico Neymar che abbiamo un pochino tutti. In avanti ci metto un opportunista, fondamentale qui secondo me avere un opportunista, perché comunque deve andare a buttarsi negli spazi che si creano una volta che facciamo qui il palleggio, diciamo, nella zona mediana avversaria. Questo Mbappé, ragazzi, è incredibile. Comunque ci sono tanti opportunisti molto molto forti, con velocità, accelerazione, una buona finalizzazione, ragazzi, ce ne sono anche altri, ma Mbappé bene o male ce l'abbiamo un po' tutti, almeno credo. Qui, ragazzi, a sinistra invece metto un'ala prolifica. Un'ala prolifica può essere interessante, ma dipende un po' anche da questo ruolo, nel senso che con una sistemazione del genere, vi dico la verità, ci potrebbe stare anche un taglio al centro, ok? Perché comunque nel momento in cui ho la palla con Sneijder, avere un giocatore davanti che mi taglia sicuramente è interessante. Però se vogliamo invece allargare un pochino di più le maglie della difesa avversaria, va meglio forse un'ala prolifica che tenderà un po' meno a stringersi e a stare un pelino più largo, e comunque avere sempre lo scarico dietro del regista creativo. Io è per questo che utilizzo questa tipologia di carta. Però, ragazzi, ripeto, provate voi, vedete voi con quale effettivamente poi vi trovate meglio. È un modulo molto molto completo, come questo Digno, perché questo Digno lo stesso tecnicamente, come velocità, come finalizzazione è ottimo. Ci sono chiaramente anche altre ale prolifiche, anche come post settimanali, molto molto interessanti. Questo modulo sembra sbilanciato, ragazzi, ma in realtà comunque è molto molto equilibrato, anche per via comunque delle istruzioni che siamo andati a dare. E io ho dato l'offensivo, ragazzi, sulla fascia destra, ovvero a Cafu, perché ragazzi, questo modulo veramente vi porterà ad attaccare con tanti uomini. Ok, l'unica cosa che dobbiamo fare attenzione un pochino delle volte è la difesa, perché dobbiamo essere bravi a ripiegare subito, a recuperare. Eventualmente io mi ricordo lui, ho visto insomma qualche partita, abbassava velocemente quando era in fase di difesa tutte le levette, quindi andava a giocare in modalità completamente difensiva. Quando riconquistava palla invece, diciamo, la rimetteva normale. Questo, ragazzi, fa sì che comunque, vedete, sono quei piccoli trucchetti che a volte analizziamo nei video, che magari un giocatore normale come noi, come tanti altri, non fanno e dicono ma sto modulo io prendo troppi gol, una difesa qui e lì. Ragazzi, c'è gente con questo modulo che milita nelle top classifiche mondiali, quindi
diciamo che quello che possiamo dire noi è parzialmente vero. Poi ovviamente dipende da tanti fattori, dipende da tante cose, non sto dicendo che sicuramente è la verità assoluta, però ragazzi c'è da considerare appunto questo fattore. Conosciamo noi completamente tutti i trucchetti e li mettiamo tutti in atto? Ragazzi, delle volte ce ne dimentichiamo, delle volte un po' perché non sappiamo nemmeno noi la ragione vera, non li utilizziamo e di conseguenza poi magari ci lamentiamo pure. Ma questa, diciamo, in primis è una critica anche con me stesso, perché anche io delle volte mi succede e non sempre, diciamo, sono coerente poi con quello invece che vado a ovviamente a dire nei video che faccio. In linea bassa, ragazzi, invece al mediano è fondamentale, questa è un'istruzione fondamentale, mentre questa, diciamo, la possiamo, se volete avere una squadra un po' più bilanciata, ecco, da questo punto di vista anche levare, questa, ragazzi, è fondamentale proprio per avere una difesa che comunque difende, come vi ho detto prima inizio video, sempre a 3/4, perché Vieira si tenderà spesso e volentieri a buttare in fase difensiva in mezzo alla difesa, e avere chiaramente un mediano che stia lì pronto a fare appunto anche il DC è veramente veramente top. Non gli ho dato il difensivo perché comunque voglio allo stesso tempo che ci sia un minimo di pressing, però ripeto, ragazzi, è una questione che dobbiamo capire giocando poi come ci troviamo meglio. In avanti invece, ragazzi, l'attaccante, il contropiede. Queste sono le istruzioni, ragazzi, non vi resta che provare questo modulo perché è veramente veramente divertente e interessante, vi porterà a fare tanti gol, soprattutto se riusciamo a trovare il meccanismo giusto di gioco. È un modulo molto molto completo, sembra banale ma credetemi non lo è per niente. Vi ricordo sempre dell'affiliazione di Amazon e di Gamigo, sono due piattaforme dalla quale possiamo acquistare tutto ciò che vogliamo a dei prezzi veramente veramente ribassati. Io ve lo ricordo sempre ogni video, appunto, che per chi volesse supportarmi questo è un modo molto molto efficace di farlo, e i prodotti non li andrete chiaramente a pagare nemmeno un centesimo di più. Per chi volesse sono aperti anche gli abbonamenti, dove in quel caso ha un costo veramente di 1 euro, 2 euro se non mi ricordo male, sblocchereste dei contenuti aggiuntivi dedicati esclusivamente per gli abbonati, e inoltre la possibilità anche di giocare comunque con me e avere delle lezioni, magari dei consigli proprio ritagliati su voi stessi, e sarebbe comunque, ripeto, un modo per supportarmi, quindi io vi ringrazierei in maniera ancora più decisa, insomma. Io vi ringrazio di essere stati qui con noi, un saluto a tutti dal vostro Luca Talan, ciao!